Sindaci neoeletti in 9 degli 11 comuni, a parte Agrigento e Sciacca, interessati alla tornata amministrativa di domenica e lunedì scorsi. Gli unici due sindaci riconfermati sono quelli di Bivona, con Giovanni Panepinto, deputato nazionale del PD, che ha conquistato il 63% dei consensi a fronte del suo avversario Paolo Borone, attestatosi attorno al 24%, e di Casteltermini Nuccio Sapia, eletto con il 45,91% di voti. Sapia ha avuto la meglio nei confronti di due ex sindaci, Stefano Licata, che ha ottenuto un buon 34,98%, e Sebastiano Infantino con il 7,70%, che hanno fatto registrare rispetto al candidato vincitore un consenso maggiore rispetto alle preferenze ottenute dalle liste che li sostenevano. Ma era a Raffadale e Lampedusa, tra i comuni col sistema maggioritario, che erano puntati i riflettori. E se a Raffadale il successo di Giacomo Di Benedetto poteva essere messo in conto alla vigilia, a Lampedusa la vittoria di Giusy Nicolini, storica ambientalista dell'isola, presidente della riserva marina gestita da Legambiente, è stata una sorpresa, soprattutto tenendo conto che in corsa vi erano l'uscente Dino De Rubesi, ma anche due che il sindaco l'avevano fatto in passato, Totò Martello e Bruno Siragusa. Giusy Nicolina, alla testa della lista per le Pelagge Iniziamo il futuro, ha conquistato il 26,15% di voti contro il 20,84% di Siragusa, solo terzo l'uscente De Rubesi. E a Raffadali, come detto, ce l'ha fatta Giacomo Di Benedetto, che con il 39,31% ha battuto Franco Laporta, fermatosi al 34%, 5 punti in meno rispetto ai voti riportati dalle liste. Indietro gli altri due candidati. Volti nuove anche ad Aragona, dove Salvatore Parello ha ottenuto il 53% contro il quasi 35% di Giuseppe Pendolino. A Cattolica Eraclea, con la vittoria di Nicolo Termine, che ha conquistato il 52,57%. A Montallegro con Pietro Baglio e Comitini con Felice Raneri. A Campobello di Licata, dove si è andata alle urne a seguito della sfiducia al sindaco Termini, ha vinto il candidato Gioacchino Picone con il 43,7%, superando Giovanni D'Angelo con il 36,53%. Indietro l'altra candidata, Angelisa Falsone, sostenuta dal PDL. Nuovi sindaci a Santa Margherita Belice con Francesco Valenti e Villafranca Sicula con Domenico Balsamo.